non l'avrei... nessuno lo conosca, che nessuno lo veda, che nessuno veda i miei film. Sono già morto, i miei film sono già morti. Ecco. No, sono domande un po' complesse, anche perché probabilmente io non riesco ancora a staccare gli occhi delle opere di Carmelo dai quei 5 anni in cui sono state fatte, cioè dal 68, 69 stanze, 71, insomma quei pochi anni fino al 75 in cui 68-73 anzi, no? Nei 5 anni in cui lui ha fatto cinema e che sono stati così quello che da una parte avveniva in Italia e a quello che da una parte non avveniva né in Italia né nel mondo, ma che apparteneva a un'elaborazione assolutamente individuale. Certo. E che però, essendo legata a una fase dopo la sconfitta di un movimento di cambiamento generale, ricordano appunto le pensate, le elaborazioni individualissime e collettive di Shakespeare, no? Cioè siamo in un periodo della rivoluzione, siamo in un periodo di rianalisi dei fondamenti e di perché una generazione è stata sconfitta, siamo nel periodo in cui Mishima si suicida, no? Anche più o meno in qualche modo nella stessa situazione, siamo in particolare nell'Italia in un periodo di anti-americanismo esasperato, no? Simile a quello di Mishima, solo che nel caso giapponese c'è alle spalle secoli di funzionamento in qualche modo di un apparato, in Italia sono secoli di non funzionamento di nulla, e questo spiegano anche da una parte, diciamo, il suicidio fisico e dall'altra un suicidio, diciamo, differente che è quello di Carmelo. Il cinema quindi come in molti artisti di quegli anni è come un attraversamento non totale, non generale, momentaneo. Moltissimi altri artisti, non solo Schifano, penso anche a Bussotti. Certo, no? Sì. Penso più a Bussotti che a Schifano per diciamo, il problema dell'orecchio, della musica, che in qualche modo è centrale anche nel cinema di Carmelo Bene. Sono apparati tecnologici complessi che finalmente un intellettuale italiano comprende nella sua sostanza appunto tecnologica. No? Chiaro. La cosa che più mi ha interessato allora di Carmelo Bene era questo smetterla con la concezione dell'artista staccato dalla tecnologia, e quindi tutta una generazione di persone che potevano prescindere da quello che invece stava avvenendo di cambiamento della meccanica uomo, dell'elettronica uomo, no? Olivetti, il calcolatore elettronico, come stava cambiando in quel momento nell'Italia il corpo, la sensibilità, il pensiero, l'espressione, eccetera. E anche il lavoro sui testi. Certo. Quello che insomma sembrava appunto un formalista nell'epoca dell'elettronica, Carmelo. E le volte che l'ho visto anche al lavoro, una volta che l'ho visto al lavoro con degli artisti, con degli operai, con dei tecnici che stavano realizzando una scenografia, appunto come tutti dicono, ho notato questa capacità di intervenire sui singoli segmenti del processo artistico con competenza, con rispetto e con una umiltà anche rispetto a qualunque categoria di lavoro tecnico, operaio, intellettuale, che mi ha lasciato sbalordito, soprattutto perché invece la sua diciamo, quell'altro Carmelo Bene Public Relation era il Carmelo Bene Public Relation, cioè quello che è capace di far parlare di sé sempre e comunque, conoscendo molto bene anche i segmenti delle tecniche della comunicazione di massa. Quindi appunto serietà, controllo, conoscenza, rimeditazione di tipo testi del passato sulla base di quello che appunto la tecnologia e diciamo, il pensiero negativo, tra virgolette, e le tecniche del formalismo russo e della scuola di Praga avevano permesso diciamo, a ogni artista di in qualche modo andare avanti sulla base di una
di un'elaborazione che non fosse più legata all'ispirazione e all'espressione. certo. Quindi tutto questo fa parte di un bagaglio contemporaneo, anche Chiaro. pochissimi... mi meraviglia che nella cultura americana non sia arrivato, È strano, proprio per la conoscenza, per la assoluta capacità dei centri culturali americani di appropriarsi di qualunque cosa, di studiarla e di riportarla. Sto pensando alle 10 cattedre che ci sono nelle università americane che studiano i fratelli Vanzina, no? Oggi. allucinante. Allucinante. Sì, ma anche per togliere in qualche modo l'ultima, no? Nostra capacità di controllo di un pubblico, di cinema di massa Chiaro. che esiste, quindi Chiaro. fare dei prototipi capaci, esportare sì, un modello capaci e far- di esatto. distruggere, no? Sì, Anche a Bollywood ancora non ci sono riusciti. Però sì. quello è un tipo di capitalismo diverso, perché come in Sì. Cina è il primo capitalismo che non può Ci niente. arriveranno, Sì. ci arriveranno. Però insomma, ecco, beh, invece questo- evidentemente il lavoro di Carmelo, super nicchia, forse è talmente diciamo ricerca alta che in qualche modo non intacca nessun tipo di forma capace di essere merce in qualche modo, di moltiplicazione di merce. Questo è anche un bel complimento per Carpello, Certo. che è riuscito a farsi fuori anche rispetto a qualunque ipotesi di vendibilità del prodotto. vendibilità del prodotto. Chiaro. E forse è questo anche che rimane affascinante e se rimarrà affascinante sempre di più. Comunque risponderti appunto alla prima domanda, sempre che è la cosa più difficile, un po' bisognerebbe appartenere un po' a questa generazione, chiaro. vedere quello Beh. che è il suo lavoro sul visuale, no? Che per noi è stato una specie di tuffo di fantascienza negli anni 60 e 70 e adesso può essere considerato un po' banale, un po' ovvio, un po', no? Attraverso tutto quello che le tecnologie, la immagine sintetica, Certo. la computer grafica Certo, e tutto certo. questo può avere reso il suo apparire in un cinema così letterario, così teatrale, così ottocentesco, con italiano, anche neorealista. Anacronistico. Sì, che era allora assolutamente stupefacente e legato in qualche modo proprio altro che alla conservazione e alla reazione, ma a proprio tutto un mondo nuovo da prefigurare e da inventare. Adesso probabilmente può essere considerato poco interessante, se non credo da chi appunto più si occupa di musica e più si occupa di ricerche sull'immagine sonora più che sull'immagine Immagine visiva, probabilmente è più interessante quindi parlare con dei musicologi oggi su Carmelo Bene che con i critici cinematografici. Chiaro. Questa è una cosa che... Anche perché lui stesso ci teneva, no? Però lui comunque... ad avere rispetto all'immagine poco interesse, no? Però forse cioè nel senso credo che sia anche una cosa di facciata, perché magari insomma nell'immagine, in una certa ricerca sull'immagine, poi chiaro adesso estrarre il sonoro dal visivo, tutto quello che vuoi, però cioè il cinema certe eccezioni lui le considerava Musicali credo. anche, perché li considerava musicali, come il calcio. Sì, certo. sì. Cioè, non sono riuscito mai ad approfondire dei termini del suo lessico quando lui ne parla ad esempio con entusiasmo della commedia di Dio. Faccio un esempio. Non sono mai riuscito ad approfondire. Perché anche Monteiro è un coreografo? È un coreografo. Forse sì. Credo che ci avevano lo stesso tipo di pensiero danzante in comune. Sì. Però ecco, lui parla di quei termini che lui conia, che poi insomma se vai a seguire tutto un discorso, diciamo, spiegare questo e quell'altro, sicuramente non potevi andarglielo a chiedere, perché non ti avrebbe risposto, ti avrebbe tirato qualche cosa probabilmente. Non lo so. Ma questo solo in televisione, non credo nel privato. Non lo so, io Ti assicuro non ho che era avuto una persona di una gentilezza e di una
nelle situazioni pubbliche probabilmente sì, la famosa intervista del cinema e film, no? In cui Sì, sì, sì. sembra che volano i coltelli, no? Sì, con Apra, Sì. che poi è bellissima quell'intervista, fa capire un sacco di, cioè fa capire molte cose a livello più tecnico, insomma. Quello, Sì, anche fa capire come lui è un attento massacratore dei luoghi comuni profondi e non superficiali di certo, un'epoca. certo. No? Cioè Sì, noi sì. consideravamo il lavoro che faceva il gruppo di cinema e film molto intenso, ma davanti a quell'intervista avevamo messo in discussione anche le nostre intensità e le nostre profondità, no? È stata molto salutare, che ti permetteva di, sai, insomma, si formano delle frasi fatte dei luoghi comuni in un'epoca, no? Quindi questo suo intervenire, che non era affatto reazionario, anche se insomma tornava indietro appunto quasi a dire la letteratura è l'unica cosa importante, che se ne frega di tutto il resto, Sì, no? Lo diceva appunto con un altro partendo da un altro punto di vista rispetto a Togliatti, che poteva dire mi interessa Antonioni perché sembra Proust, cioè non voleva dire questo, no? Voleva capito, dire sì, sì. esattamente il contrario. Certo. Era un modo di intervenire dentro un'epoca e un far e uno scrivere che considerava per la prima volta probabilmente il già ricezione, società, perché aveva un senso politico fortissimo, è così forte che nessuno se ne accorgeva, credo. E il nostro era debole, il nostro era secondario, era povero, era Certo. piccolo, era Sì, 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 debole. sì. E la cosa che mi ha sempre stupefatto, conoscendo poi bene l'ambiente politico e sociale in cui Carmelo è nato, perché mio zio era il suo professore te l'ho detto, no? Il suo professore No, che tuo zio fosse... No, di liceo però... di latino e greco, degli Scolopi, Sì. perché mia madre è di Campi Salentina Sì, questo lo e so. mio zio era il suo Questo professore, non sapevo, non insegnava sapevo. agli Scolopi e quindi mi raccontava di questo cervello incredibile che aveva in classe, di questa personalità assolutamente eh, unica Certo. e neanche bravissimo dal punto di vista della filologia greca e latina, devo dire, secondo mio zio, ma di grande capacità già lì di raccordare cose con cose. Mio zio poi era di estrema destra, un conservatore terribile, quindi mi colpiva il fatto che considerasse positiva questa sua capacità di unire cose apparentemente impossibili da unificare già da piccolo.